Cento bambini cento mi hanno violentata per tre giorni e tre notti Vedi che c'è tua moglie, eh? E lo so, infatti, perché me lo chiedi? Ma c'è diventa duro La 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 Come ti chiami? Alleggio! Alleggio Zzzzz Ciovanottino! Con le vibrazioni Ho il pene più piccolo del mondo Shmute! Shmute! Ho sole mio CHE COSA? AH Yo YO I UR RANI Cosa canta la cucaracea? Canta sto so resisto, canta la cucaracea no E allora non sono io l'uomo col pene più piccolo del mondo? Mi hai fatto le corne? Qua è il pescegalla perché stava fidendo? Gli hai chiesto di toccato la ranno? Ti è arrappata? Ti è arrappata? Ti è arrappata, salvo! Senti bene, è me che mi sta contando! Pane! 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 Pena il gomini! Un uccello insaziabile! Fammo caffè!